mio padre mio padre è un grande lavoratore casa e lavoro e nessun piacere vorrei tanto che fosse orgoglioso di me ma solo dolore e rabbia si è preso per me vorrei essere un angelo di figlia e di renderlo felice e di vedere sul suo dolcissimo e bel viso un sorriso tutto per me quando io lo abbraccio forte lui è felice e gioca spesso con me ridiamo e scherziamo e ci facciamo i dispetti per poi stare stretti stretti mio padre è l'uomo più bello del mondo è il sole la luna il mio bene profondo grazie a tutti